È stato un fine settimana tutto all'insegna della corsa in montagna, quello andato in scena Ferriere sabato e domenica scorsi, che ha portato in Alta Valnure e non solo 400 atleti su quattro percorsi, dal più breve di 20 chilometri fino agli oltre 100 del Three Valley Grand Tour, tutti organizzati da Piacenza Natural Sport, Comune di Ferriere, Proloco di Cerignale e Trail Valley. La regina delle quattro competizioni, con 102 chilometri di percorso e sette cime da scalare, è stata dominata in 13 ore e 13 minuti, quasi mezz'ora in meno rispetto al record precedente, dal reggiano Simone Corsini, 30 anni, al suo debutto sulle montagne di Piacenza. Partita alle 23 del venerdì da Ferriere, la gara si è sviluppata tra le vette dei Monti Ragola, Nero, Bue, Roncalla e Crociglia, poi la Val Daveto, invasa da una fitta nebbia, fino al ristoro di Ruffinati a Fondovalle, quindi le tappe di Cerignale e Marsaglia, e poi ancora salite con il Monte Aserei e l'Albareto, fino al traguardo in Piazza delle Miniere a Ferriere. Secondo arrivato il piemontese Simone Tucci, con oltre un'ora di ritardo, seguito dal ligure Diego Garibaldi e dal piemontese Maurizio Gualeni, terzi a pari merito. Primo dei piacentini, Alberto Burgazzi, arrivato ottavo, mentre tra le donne ha vinto la veneta Francesca Piccinin, seguita al secondo posto dall'atleta bianco-rossa Alice Merli. Non avevo mai affrontato una partenza notturna e quindi per me è stata una novità assoluta. E poi il fatto che sinceramente non pensavo di riuscire così bene, perché non mi sentivo allenata così, quindi per me è stata una soddisfazione non solo finirla, ma anche il modo in cui l'ho finita. Sono molto soddisfatta, oltre ogni aspettativa. Ma il ferriere Trail Festival non è soltanto Three Valley Grand Tour. La prima, a partire delle altre tre competizioni, alle 7 in punto del sabato, è stata il ferriere Classic Ring di 55 km e 3100 m di dislivello positivo. Alle 10 è scattata la partenza della Carevolo Trail Race, 31 km e 1600 m di salite. Un'ora più tardi è scattato il via della Panoramic Trail Race di 20 km e 900 m di dislivello.